Grazie a tutti. Siamo in casa da moltissimo e mi manca la mia terra. Per questo, per Bologna in lettere, ho scelto di leggere due testi tratti dalle mie due raccolte elide per i tipi di dietro colle che parlano del mio abruzzo. La prima poesia che leggerò si intitola L'abito della felicità e dà il nome alla prima raccolta. L'abito della felicità. L'abito della felicità che conosci, ai colori del mare, garbino nelle pinete d'abruzzo, beatitudine di galanchi assolati, dirittura di cattedrali, viottoli, mosto biodinamico, gelo da cui far conoscenza di mare. Donne d'abruzzo, farina nelle dita accese, libri sotto i letti disfatti, musica sulle scale scolorite dal tempo. Io di tale terra, tu con me. La seconda poesia è invece tratta dalla terza sezione di Un Dio Giallo. Mio Giallo Che fanno compagnia ai galanchi arsi, terra. Si vede il mare. Vieni a passeggiare.